arrivato dal Comitato di compagni e compagne latinoamericane e del Caribe di Milano che stanno seguendo l'assemblea in diretta e hanno aderito naturalmente a un breve messaggio di saluto. Cari compagni rinvenuti a Roma, vogliamo innanzitutto ringraziarvi per l'organizzazione della giornata di oggi e per la costante presenza a sostegno dell'America Latina e negli ultimi mesi difficili al Venezuela bolivariano. L'atto di terrorismo internazionale di Donald Trump con il rapimento del presidente Nicolás Maduro e di Cilia Flores è un messaggio chiaro e violento a tutti i popoli dell'America Latina. È la pretesa da parte degli Stati Uniti di riaffermare il suo dominio sul nostro continente, sui popoli e sulle risorse naturali, anche attraverso atti di guerra sporca che ricordano gli anni bui dei colpi di Stato, degli omicidi e del paramilitarismo che hanno lasciato una ferita ancora aperta. Le recenti minacce a Colombia, Messico e Cuba ne sono la prova. Le interferenze nei processi elettorali, il sostegno diretto e da elementi fascisti come Milei e Bolsonaro parlano chiaro. L'arresto e l'espulsione violenta dei nostri compatrioti dagli Stati Uniti è un crimine. È il tentativo di fermare la storia, di portarla indietro, di impedire l'emergere di un nuovo mondo, più giusto, più equo e in cui i diritti dei popoli siano al centro dell'agenda politica. Il nostro comitato si propone di unire i latinoamericani di diverse nazionalità che abitano in Italia, attorno alla causa comune della difesa delle lotte sociali dei popoli latinoamericani, indigeni ed afrodiscendenti, a sostegno dei governi progressisti, patrioti, popolari, rivoluzionari e socialisti del continente, contro i tentativi neocoloniali, le interferenze e le violenze imperialiste e il sistema capitalista neoliberale, che ostacola la strada verso la pace, la terra e la giustizia sociale. Salutiamo i lavori dell'Assemblea e continueremo insieme sulla buona strada, colonie mai più, via gli Yankee dell'America Latina, libertà per il presidente Maduro e Flores, Comité Internazionale di America Latina y Caribe. Grazie. Grazie compagno, buongiorno compagni. Entriamo nel terzo decennio del nuovo millennio e ci troviamo in un mondo convulso, segnato dalla guerra, dove il principale aggressore che trascina il mondo verso una nuova guerra mondiale sono gli Stati Uniti. Le aggressioni imperialiste, la violazione o la minaccia di violazione della sovranità nazionale come in Venezuela, oggi Cuba, seguita da Nicaragua, Colombia, Iran, Groenlandia, Canada, eccetera, il genocidio in Palestina che vediamo ogni giorno in diretta, l'esecuzione stragiudiziale, l'incarcerazione e la detenzione arbitraria sono crimini di cui devono rispondere Trump e il suo carnefici, il cui desiderio imperialista è quello di non perdere le loro zone di influenza e egemonia di fronte alla minaccia dalla Cina, l'altra superpotenza in accesa, nella loro contesa bellica per spartirsi il mondo. Una situazione che esprime l'inevitabile processo di affondamento in cui versa l'intero sistema capitalista, oggi imperialista. L'esistenza di questi due poli di potere e potenza contrapposta tra loro, Stati Uniti e Cina, porta gli altri paesi a allinearsi con uno dei due blocchi. È un periodo di tensioni e conflitti locali e regionali come quello che vediamo oggi. Di fronte a questo scontro, le potenze imperialiste si armano e aumentano i loro bilanci della difesa, mentre si formano i fronti di guerra. L'Europa è il primo fronte di guerra, con epicentro in Ucraina, seguita dal Medio Oriente, dove il centro è il genocidio di Gaza, mentre sul fronte asiatico la zona contensa è Taiwan. E recentemente se ne è aperto un altro in America Latina. In questo panorama si colloca la nuova strategia di sicurezza nazionale che Trump ha presentato lo scorso 4 dicembre, in cui afferma, senza messi termini, che gli Stati Uniti hanno il diritto di dominare il mondo. Qui l'America Latina assume rilevanza, poiché è considerata zona di dominio naturale degli Stati Uniti, con l'aggiunta che la Cina è attualmente il principale partner commerciale dell'America Latina,
È chiaro che questa nuova minaccia di Trump alla sovranità delle nazioni latinoamericane si inserisce nella lotta imperialista tra questi due centri di potere, Cina e Stati Uniti, per controllare il mondo e non perdere il dominio nella loro zona di influenza. È lì che si colloca l'aggressione imperialista yankee alla sovranità del Venezuela, il sequestro del presidente Nicolás Maduro e di sua moglie, diventati prigionieri politici dell'imperialismo. Oggi è passato un mese e le accuse che erano state loro mosse inizialmente sono cambiate. Non hanno alcun fondamento giuridico, per cui la loro libertà e il loro ritorno in patria sono un diritto che aspetta loro. Chiediamo la liberazione del presidente Nicolás Maduro e di sua moglie, la compagna Cilia. Ma non finisce qui. Trump continua con la minaccia di un attacco imperialista. Le sue tentative disperate di un tiger di carta oggi raggiungono Cuba, che definisce Stato fallito e minaccia per gli Stati Uniti, quando lo Stato americano è il decadimento vivente di un Stato in descomposizione. Cuba, condannata a decenni di blocco economico, oggi cerca di soffocarla, ma il suo popolo, che ha saputo resistere coraggiosamente all'assalto imperiale, non si arrende e difende la patria. È toccato anche all'Iran con l'accusa del pericolo delle presunte armi nucleari, quando tutti sanno che questa minaccia di invasioni di stati sovrani sono dettata dell'abilità delle loro risorse naturali e della loro posizione geopolitica come risorsa strategica per il commercio e il turismo. In questo contesto si trova anche la Palestina, dove, dopo l'esterminio genocida della sua popolazione, si progetta di costruire un complesso turistico per milionari. Tanta ignominia non può essere permessa. Denunciamo anche la complicità del governo Meloni con le aggressioni dell'imperialista USA. Il governo Meloni, al pari degli altri governi della larga intesa che l'hanno preceduto, è complice e parte attiva in ognuna delle campagne di aggressione condotta direttamente o per procura degli imperialisti USA nel mondo. Dall'invasione dell'Afghanistan nel 2001, dell'Iraq nel 2003, passano per l'aggressione contro la Libia nel 2011 e contro la Siria nel 2012. Fino al sostegno del regime fantoccio ucraino nella guerra per procura contro la Federazione Russa, iniziata nel 2014, e da ultimo del genocidio che lo Stato sionista sta compiendo a Gaza. Dobbiamo denunciare anche l'attacco militare del 3 gennaio contro il Venezuela, è stato reso possibile dalla rete di appoggio su cui gli imperialisti USA possono contare per le loro scorribande. L'Italia, con le 137 basi e installazioni militari USA-NATO presenti sul suo suolo, è parte integrante di questa rete. Quindi, porre fine al protettorato politico, militare e economico delle USA è il contributo più alto che possiamo dare alla lotta degli Stati e del popolo che lottano per emanciparsi dal sistema imperialista. Invadere, intervenire, appropriarsi di territorio, paesi e risorse è una pratica ben nota dell'imperialismo statunitense. Ma la minaccia di invasione delle nazioni sovrane dell'America Latina, della Palestina, dell'Iran e di altri paesi è stata respinta e condannata dai loro governi e dai loro popoli, nonostante i gravi problemi causati dal blocco economico che dura da decenni, come nel caso di Cuba, e i problemi politici che devono affrontare, il che esprime il loro spirito anti-imperialista yankee. Il rifiuto di questi fatti e la solidarietà dei popoli dell'America Latina e del mondo non si sono fatto attendere.
Cosa fare di fronte all'attuale contesto di guerra che sta vivendo il mondo e alla complessa, preoccupante situazione nella regione latinoamericana? È necessario, compagni, formare un fronte antiimperialista che ci unisca, perché solo il popolo organizzato è come un muro invalicabile. Lavoratori del mondo, uniamoci, no alla guerra imperialista e al dominio mondiale. La classe operaia è una senza frontiere. Il Comitato dei Peruviani in lotta in Europa esprime la sua solidarietà al popolo venezuelano, cubano, palestinese, iraniano e condanna il genocidio in atto e il vile attacco armato yankee. Affermiamo che i popoli non hanno bisogno di imperialismo di alcun tipo. Grazie compagni. Ringraziamo ancora.